Ok, visto che il primo trailer di Fast and Furious 7 era un po' troppo esagerato, hanno fatto anche il secondo che hanno detto che è più light, è una roba più easy, una roba più da te delle cinque, quindi andamolo a vedere, più relax, magari c'è più pathos, c'è più pathos, vai, un po' di pathos, vai. Vedi, mi piace già, cosa si è fatto, la famiglia, Paul Walker, rispetto Paul, Chinese, sono Jason Statham ed ho un sacco di slappe di pagone di esplosioni, dai Jason, sei cattivo me l'ho steso, ti perdono, ti perdono perché sei cattivo, sei Jason Statham, si è il suo fratello che è ingerzato come una pirata. Tana, quando si slappe, per favore, ho delle forze speciali, hai creato un mostro, un mostro, ma un tono sei vostro, pesta di rock, cioè pesta di rock, santo Dio, pesta di rock, questo detonatore tecnico, ma di rock calda il cinquantunesimo piano con Jason Statham sull'acchia, e si incerza che non è più. Siamo in da merda. Panagesum, in Applinsky non è ancora, sempre lui. E che ti piaccia o no, tu e i tuoi amici, ora ne fate parte. Io non ho amici. Ho una famiglia. Panas, troppo cuore. Questa volta il punto non è solo essere veloci. Sassarsi su da un cazzo di ero gigante. Paracadute, gommate. Poi del gos. Vola. Abbiamo dei mercenari alle costole così pieni di armi da distruggere una nazione. Più, Gerso Statham. Che ti dà delle assassate lì, con le ghiette. Santo Dio, Paul Walker, Superman. Non ha l'ali, ha l'alettone. Vado a Gerser, del 70, santo Dio. Dubai, superfighe, culi d'oro. Pugli in bocca e slappe. Slappe capione. Puntana poi. Torretto gigante. Puntana, te rocco la Gatling. Qualcosa di più masturbevole non esiste. Sostante, che cosa fa? Non è lo, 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 non è lo. Lo scè, puttano, numero uno, numero uno, ahhh, santo Dio. Puttana, va, no. Cioè ragazzi, cioè ragazzi, non ci sta più dentro, santo Dio, santo Dio, santo Dio. Santo Dio. Andò. Santo Dio. Grazie a tutti